Amore ho deciso, mi metto a dieta! Amore ma che ti metti a dieta in inverno? Cioè che c'è Natale, le giocate a carte, i panettoni! Amore ho deciso, mi metto a dieta! Amore ma che ti metti a dieta in primavera? C'è ora che c'è Pasqua, Pasquetta, la salsiccia! Amore ho deciso, mi metto a dieta! Amore ma che ti metti a dieta in estate? Cioè che ora partiamo, ci sono gli aperitivi, i gelati! Amore ho deciso, mi metto a dieta! Amore ma che ti metti a dieta in autunno? Cioè che ora ci sono le casta E basta amore, basta Ne hai sempre una, le stagioni sono quattro Mica posso aspettare che inventino la stagione della dieta Io mi metto a dieta oggi Amore ma che ti metti a dieta oggi? Che è mercoledì, dai La dieta si comincia di lunedì, no? Tu mi devi aiutare! Non si può, non si può Non si può Ma amore ma dove vai così di fetta? Ma sali che ti do un passaggio No, devo correre per dimagrire Ma che devi correre che sei tutta sudata Sali che ti viene la febbre Perché mentre sudo brucio i grassi Io non ti capisco Ma finisci mangiare i bottini che sei tutta il ciuffato Ma no, i bottini no Il salabratti Amore nella dieta posso bere almeno il caffè Te lo porto subito Allora qua c'è scritto che ha un bassissimo sporto calorico Quindi lo si può bere durante la dieta L'importante è che ovviamente non si metta minimamente Niente, niente, niente zucchero No, ma questo non è zucchero No, questa è droga Guarda Era l'unica cosa che potevo bere È schifo! Che speriamo non mi viene il diabete al naso Amore, per festeggiare le tue prime 24 ore di dieta Birra, eh? Così devi bere e al massimo fai tanta pipì La birra fa ingrassare! Amore, ma mica ti devi mangiare la bottiglia Te la devi bere tu Ma la birra è altamente calorica! Non è calorica, l'ho tenuta in freezer! Vero! E niente, sono stata dal dietologo E mi ha detto che non posso mangiare assolutamente carboidrati Proprio me li ha vetati Quindi non me ne... Pure le padelline ci sono... Ma il traforno, qui c'è bello Filino d'olio Devo dire che la sto prendendo abbastanza bene Ce la sto mettendo tutta Se non fosse per quel cretino del mio fidanzato Che mi passa le cose davanti che mi piacciono un sacco Ne vuole un po'? No! Sarò pure a dieta Ma il cinema non me lo leva nessuno E' come dal rito Gelati! Amore, ma non me lo posso mangiare il gelato? Vabbè, dai, tanto non ti vede nessuno Ma il problema non è che mi vedano gli altri Il problema è che lo vedo io Ho capito, ho capito Tieni, tieni, tieni Dai, te lo puoi mangiare Ma che c'entra! Ciao, Sonia, bella Ma complimenti, sei fatta magrissima Vero, io l'ultima volta eri tanta Ma come hai fatto? Ma ti dirò, non è stato difficile Basta solo seguire la dieta A fare un po' di attività fisica Ma soprattutto avere tantissima forza di volontà Brava, forza di volontà Quella che manca a te, amore Tu non hai forza di volontà Ma io ti mangio l'anima! L'anima, l'anima, l'anima contiene calorica Però devo dirti che con un poco di pazienza Ci riuscirò a fare questa dieta E a perdere tutti i chili che mi servono Ce ne sono proprio sicura Cap!